Scusa, accettate. Fett non sarà pagato per questo lavoro. Non possiamo continuare? Vieni con me. Andiamoci da qui. Mi unirai a me. Non credo. Vostre armi vi tradisco. Ci hai lasciato a pastarmi. Non lo volete. Non lo volete. Non lo volete. Che sfortuna. Non lo volete. Prezzo della rivolta. Luke Skywalker si è lasciato.